Mister Capuano, vigilia della prima dei tre impegni consecutivi di lunedì. Ma affrontiamo tre squadre forti come tutte in questo campionato. Inutile dire quello che penso, l'ho detto sempre, lo ribadisco, anzi forse sono andato oltre all'inizio del campionato dicendo delle cose dimostrando grande coraggio, magari poi quando le dicevo, non è che mi son pentito, mi ho detto ma che sto dicendo, addirittura in un campionato del genere io ho detto se non dovessimo fare i playoff abbiamo fallito, era una frase però l'ho detto e vado avanti con questo concetto. Noi siamo il Taranto, giocare a Taranto è un desiderio di tanti, privilegio di pochi, domani ci sarà freddo ma noi avremo la curva che non ci abbandona mai, abbiamo uno stadio a spingerci contro una squadra fortissima, con una squadra per individualità penso che sia tra le più forti se non la più forte in assoluto. È un Taranto che però sta rispondendo molto bene alle sue richieste, alle sue esigenze, bisogna dire che anche sia gli ultimi innessi ma anche coloro che sono rientrati dopo magari qualche giornata di pausa stanno offrendo delle buone prestazioni. Ma noi siamo una squadra giovane, adesso ci siamo arricchiti un po' di esperienza con l'ingresso di Luciani, siamo una squadra prospettica che l'abbiamo basata sul triennio, stiamo facendo benissimo già il primo anno, chiunque gioca ha sempre fatto bene, speriamo di recuperare tutti i giocatori che abbiamo fuori purtroppo da tanto tempo, in primis panico e secondo me noi possiamo fare un buon campionato come lo stiamo facendo senza fare voli pindarici. Perché poi io il calcio lo conosco, calcio quando fai benissimo devi continuare altrimenti hai fallito, quando fai malissimo e poi fai benino si dice che hai fatto bene perché ci si ricorda soltanto la fine. Noi vogliamo continuare a lavorare in questo modo, vogliamo continuare a dare queste grandi soddisfazioni a chi ha creduto in noi, al nostro popolo, alla gente di Taranto che dopo anni che si era disamorata della propria squadra oggi è illimitatamente innamorata.